Sì, sono contenta con mia figlia e ringrazio tutta la cucina, spero che va avanti per sempre. I wish that you would just leave, your presence still lingers here, and it won't leave me alone. These wounds won't seem to heal, this pain is just too real, there's just too much that time cannot erase. Sì, sono contento e felicissimo di mia figlia Andarella che ha partecipato alla gara di Anversa. Vi faccio tanti migliori auguri con tutta la mia famiglia, a tutti i pernaudesi e quelli di Metaponda. La ringrazio a tutti di cuore. Arrivederci e grazie. A nome di mia sorella ringrazio tutti voi per me è stata una bellissima esperienza. conoscere 54 nazioni e vedere ogni tipo di disabilità è la cosa che mi ha reso più felice che per un giorno sono diventato il fratello di tutti. Dico grazie alla mia famiglia, all'Associazione della Coccinella, a Gianna Gentile se ha raggiunto questi traguardi e a tutti Filippo Orlando che è il Presidente Leopoldo Mio Sichei. Grazie a tutti, grazie a Bernardo. Grande soddisfazione per la nostra atleta della Coccinella Antoglietta Gioia che ha portato in Italia e a Bernarda due belle medaglie d'oro. La mia vittoria, l'ultima medaglia è tutta una coppa di mondo. A mamma, papà, mamma e Kekko. Uppato. L'ultima preguy è più bella. And I held your hand for all of these years And you'll stay Scusate, mamma, papà e tuo fratello Brava! Scusate, mamma, papà e tuo fratello Scusate, mamma, papà e tuo fratello Scusate, mamma, papà e tuo fratello Grazie a tutti